Benvenuti in Community FVG, un viaggio nei territori del Friuli Venezia Giulia. In ogni puntata vi raccontiamo come cooperatrici e cooperatori ogni giorno lavorino responsabilmente per coniugare sviluppo, sostenibilità e mutualità. Conosciamo meglio la nostra regione, scoprendo le idee e i progetti che, giorno per giorno, fanno crescere imprese, comunità e persone. In questa puntata di Community FVG, un passaggio generazionale di successo, la cooperativa Marmi Marangon di Capriva. Doc Friuli, l'Unione Europea approva il disciplinare. Ora cominciamo il nostro viaggio. Mondo cooperativo. L'azienda Marangon Marmi nasce nel 1973, è stata fondata da mio padre Pietro, che a sua volta era figlio di un marmista che lavorava da Aurisina nelle cave come scalpellino. Negli anni si è specializzata in diverse tipologie di lavorazioni e ad oggi diciamo che seguiamo tutti gli ambiti lavorativi della pietra, nel senso che possono essere quelli in ambito edilizio, di arredamento e funerario, nonché di arte sacra. Nel 2013 mio padre è andato in pensione e ci ha dato questa grossa opportunità a noi dipendenti di poter portare avanti l'azienda sotto una forma diversa, cioè abbiamo fondato questa società cooperativa dove alcuni di noi sono diventati proprio soci lavoratori e gli altri sono stati assunti dalla società. Abbiamo voluto sfruttare questa opportunità che ci ha dato di portare avanti tutta l'azienda, insomma il nome, quello che aveva già costruito lui nel corso degli anni, e con l'aiuto anche delle Conf cooperative di Gorizia abbiamo formato questa nostra nuova azienda che ora è composta da noi 3 soci lavoratori, me, Davide Bertoli e Mauro Favaro, e abbiamo appunto assunto altri 2 ragazzi che lavoravano ancora prima come nostri colleghi e adesso sono qui sempre con noi. Ecco. Soddisfazione di Fedagripesca FVG, Federazione delle Cooperative Agricole aderenti a Conf Cooperative. Dopo quasi 4 anni di attesa, l'Unione Europea ha infatti pubblicato sulla sua gazzetta ufficiale il disciplinare della Doc Friuli. La Doc Friuli è una denominazione nata nel 2016 e che, in pochi anni, è diventata la più importante del Friuli Venezia Giulia, se si escludono quelle del Prosecco e del Pinot Grigio, condivise però con il vicino Veneto. Nel 2019 sono stati rivendicati dai produttori 3.440 ettari con questa nuova denominazione, con una produzione arrivata a 240.000 ettolitri in crescita del 31% rispetto all'anno precedente. Trascorsi 60 giorni, se non ci saranno osservazioni che non si intravedono all'orizzonte, commenta Venanzio Francescutti, presidente di Fedagripesca Friuli Venezia Giulia,
il disciplinare entrerà pienamente in vigore. Il raggiungimento di questo traguardo ancora una volta testimonia quanto sia importante per i vignaioli regionali lavorare in maniera coordinata. Noi della cooperativa Marmi Marangon di FMB di Capriva ci occupiamo di lavorazione di marmi sotto molteplici aspetti, dal punto di vista edilizio, arredamento, arte sacra, arte funeraria. I materiali che utilizziamo sono prettamente materiali locali come aurisina, piesentina, ma variamo con materiali molteplici che provengono da tutte le parti del mondo. Non lavoriamo solo pietre ma anche marmi e graniti. Per fare questo appunto ci avvaliamo di macchinari specifici ma anche appunto della manualità dei nostri dipendenti, dei nostri soci. Ci avvaliamo della competenza dei nostri soci e dei nostri dipendenti che si formano sul campo. Ci siamo avvicinati a questa azienda tutti molto giovani e siamo cresciuti man mano con l'azienda proprio. Ci avvaliamo di 2 frese a ponte per il taglio del materiale, mentre per le finiture abbiamo una lucidacoste, una lucidacoste a testa movibile che ci permette appunto anche di fare lavorazioni come il toro, come mezzi tori e lavorazioni un po' più particolari, e una lucida piano che ci dà la possibilità di lucidare filagne di materiale che non siano appunto in lastre. La nostra clientela ci chiede adesso prettamente lavori di edilizia, ma siamo una piccola nicchia specializzata anche in lavori di arte sacra e restauri di monumenti, anche manufatti antichi. Una nicchia che ci siamo appunto ritagliati con l'esperienza appunto che ne abbiamo derivato negli anni nella formazione, e ci permette appunto di fare un lavoro un po' più legato all'artigianato rispetto a questo mestiere qua che si sta un po' più meccanizzando. Proprio poco tempo fa abbiamo fatto dei lavori di restauro nella chiesa di Mariano del Friuli, in cui abbiamo smontato, rimesso a nuovo e riposizionato un tabernacolo antico del 1600. E nella stessa chiesa abbiamo realizzato 2 altarini votivi per posizionare delle statue. Salve a tutti, il tema della sostenibilità è di grande attualità, declinato in 1000 modi, ma molti pensano che questo tema, questa parola possa rappresentare un limite per l'economia e per altri aspetti del nostro vivere quotidiano. Altri pensano che invece sia un'opportunità da sfruttare per crescere in qualità anche nella nostra vita. Ne parliamo oggi con il professor Luca Grion, professore di filosofia morale all'Università di Udine, che ha le idee ben chiare. Professor Luca Grion, le declinazioni della parola sostenibilità sono tante, le leggiamo spesso sui giornali, ne sentiamo molto parlare in questi ultimi anni, ma con lei vorrei un attimo partire per affrontare l'abbinamento di questa parola con economia. Diciamo subito, sostenibile si predica sempre in riferimento a qualcosa o a qualcuno. Anche uno scenario apocalittico post-nucleare è sostenibile per quei batteri e quelle forme di vita che abiteranno. Quindi noi dobbiamo capire per chi vogliamo che un'economia e in generale una società sia sostenibile. Ecco allora che se al centro mettiamo davvero la persona e tutto ciò che questa bellissima parola ci ricorda, cioè relazioni, affetti, capacità di costruire e distribuire ricchezza, ecco che anche la sostenibilità deve avere molti volti. E oggi abbiamo almeno 2 grandi strumenti per capire questa ricchezza.
Abbiamo Papa Francesco che ci parla di ecologia integrale e ci dice appunto che l'integralità della persona, dell'ambiente, delle relazioni. E poi abbiamo l'ONU che con la sua agenda per un futuro sostenibile ci ricorda che bisogna tenere assieme tante dimensioni, quella della dignità del lavoro, quella delle disuguaglianze, quella dell'ambiente, quella di una società che riesce a crescere ed essere fertile. Ecco, dobbiamo riuscire veramente a pensare in modo plurale la sostenibilità, avendo però al centro la persona. Questo vale anche quindi per l'aspetto economico, ma anche per l'aspetto sociale, vero e proprio? Assolutamente sì. Di nuovo, se al centro dell'economia non c'è l'homo economicus interessato solo a massimizzare il profitto, ma c'è la persona con la bellezza del suo essere in relazione e anche capace di farsi cura responsabilmente degli altri, ecco che sarà sostenibile un'economia che mentre genera ricchezza si preoccupa della dignità del posto di lavoro, si preoccupa di offrire ai propri consumatori, clienti dei buoni prodotti a prezzi ragionevoli, si preoccupa dell'ambiente. Oggi invece abbiamo un'economia che si preoccupa dei principali azionisti e si interessa dei consumatori, dimenticandosi che quei consumatori prima sono dei lavoratori che hanno bisogno di trovare nel lavoro la loro dignità e soprattutto che tutti assieme viviamo un ambiente che non può essere sfruttato in modo irresponsabile. Fine della prima parte. Community FVG continua dopo la pubblicità. Ben ritrovati in Community FVG. Inizia la seconda parte. Professor Grion, si può dire, possiamo allargare i suoi ragionamenti dicendo che la cooperazione, per come è costituita, per come è nata, per come si comporta, per come è strutturata, ha un po' questi temi della sostenibilità nel suo DNA già da molto tempo? Direi proprio di sì, perché la cooperazione è proprio quel modello di mercato, quindi di economia di mercato, che vuole coniugare il profitto con la sostenibilità sociale ed ambientale, mettendo proprio nelle sue finalità statutarie quelle di ricercare non la ricchezza fine a se stessa, ma una ricchezza che si coniuga con la democrazia, con l'attenzione per gli altri, con la generosità e anche con la responsabilità. Quindi direi proprio di sì, che il mondo cooperativo è un grande faro perché ci dimostra anche concretamente che è possibile fare economia sostenibile per le persone, sostenibile per l'ambiente, ma questa diventa anche una grande responsabilità perché bisogna avere il coraggio e la forza di essere all'altezza di valori così belli e così significativi. Ecco, a proposito, belle parole, belle idee, bei concetti che emergono e che vengono diffusi anche attraverso le agenzie, attraverso Papa Francesco, ma questi temi nella pratica quotidiana dell'impresa, della nostra vita, ecco, sono dei limiti che dobbiamo superare o possono rappresentare delle opportunità per crescere? È un'opportunità perché potersi sentire realizzati come persona nel lavoro è ciò che ciascuno di noi desidera. E molte esperienze cooperative ci fanno vedere che questo è possibile ed è bello e noi dobbiamo dare visibilità al bene che c'è. Uno dei grandi temi oggi è dimostrare il bene che c'è e ad esempio la settimana sociale di Cagliari ha messo al centro proprio le tante belle esperienze che ci sono. Quindi prima cosa è far vedere che non solo è possibile ma ci sono già realtà che lo fanno. La seconda cosa è però assumersi anche la responsabilità di essere all'altezza dei valori dichiarati. E in ultima battuta denunciare invece tutto ciò che si nasconde dietro a belle parole agendo poi in modo difforme. Quindi ci vuole testimonianza del bene, denuncia del male, un gran coraggio per seguire una strada che è complicata ma una strada nella quale l'uomo si sente più realizzato. I primi cooperatori l'hanno fatto perché volevano fare qualcosa di cui essere orgogliosi, non vedevano in quei limiti appunto qualcosa che restringeva il loro campo d'azione ma esattamente i confini del campo di gioco nel quale volevano giocarsi la loro partita.
La cooperativa Davide è nata nel 2001 su volontà di un gruppo di genitori di ragazzi disabili, i quali hanno pensato cosa facciamo dei nostri figli dopo la scuola dell'obbligo, e pertanto o in casa o in centri specializzati dove tenerli occupati. Abbiamo pensato di creare una realtà che potesse essere sia assistenziale ma anche produttiva, per cui la nostra cooperativa, inizialmente solo cooperativa B, è diventata poi nell'arco di qualche anno cooperativa mista, A assistenziale e B di lavoro, cercando di impegnare i ragazzi in attività propedeutiche al lavoro. Abbiamo provato attività diverse all'inizio perché non era così facile. L'attività che ha preso più piede è stata quella dell'allevamento di galline biologiche per la produzione di uova. Il territorio ha risposto molto bene, in Carnia i piccoli paesini a livello di alimentari hanno accolto il nostro prodotto e l'attività è continuata nel tempo in maniera proficua e ampliandosi sempre di più. Attualmente stiamo portando le uova fino a Udine. L'allevamento delle galline è nella sede di Invillino, comune di Villa Santina, dove sono presenti circa 1500 galline. Praticamente lì viene raccolto l'uovo, viene data una prima scrematura a livello di confezionamento e viene portata a Tolmezzo, nella nostra sede legale, dove c'è il centro di imballaggio. I ragazzi qua aiutano gli operatori a selezionare prima, timbrare e confezionare nelle scatoline, dove poi verranno spedite per ogni cliente praticamente dalla Carnia a Udine. A Villa Santina ci sono 2 persone che lavorano, l'allevamento è svolto dall'attività di 2 persone. Nella sede legale, che è quella di Tolmezzo, c'è anche la sede della cooperativa A assistenziale, dove vengono inseriti 5 ragazzi svantaggiati che fanno attività propedeutica al lavoro. Facendo cosa? Timbrando, come ho già detto, le uova e in modo particolare poi facendo tessitura, dove sono diventati esperti tessitori, produciamo delle sciarpe, sono anche molto ricercate dalla clientela. Si fanno anche sciarpe su ordinazione, secondo il gusto del cliente, e poi bomboniere solidali, bomboniere per le comunioni, per i battesimi, per i matrimoni o qualsiasi altra cosa che il cliente ci possa chiedere. Crescente necessità di ridurre i cambiamenti climatici e portare a un miglioramento dell'ambiente ha portato l'agricoltura verso un nuovo modello, un nuovo approccio più sostenibile e innovativo. Le aziende e le cooperative agricole guardano con particolare attenzione alla salubrità alimentare e alla sicurezza del consumatore, a ridurre quelli che sono gli impatti sull'ambiente e a preservare le caratteristiche del suolo e delle risorse. In tutto questo contesto la chimica verde interviene e può portare un importante contributo, in particolare attraverso coltivazione di piante miglioratrici, coltivazione di piante in grado di produrre sostanze bioattive, attraverso la coltivazione di piante ad uso agroenergetico. La cooperativa Davide è formata da 25 soci, fra soci svantaggiati, soci lavoratori, amministratori e soci volontari. L'attività della cooperativa di tutti i soci è quella proprio finalizzata nel portare avanti nel migliore dei modi la cooperativa.
Sono inseriti nella cooperativa A 5 ragazzi svantaggiati e la finalità della cooperativa è proprio quella di poter inserire persone cercando di migliorare al massimo le loro capacità lavorative, essendo integrati nel loro territorio, diventando più autonomi e aumentando la loro autostima. L'obiettivo iniziale era quello di inserire persone che non avrebbero potuto svolgere attività lavorative in ambito normale, cercando però, nonostante tutto, di farle migliorare nel migliore dei modi. Questo come risultato è stato esaustivo nei confronti di genitori, di ragazzi disabili che hanno voluto creare la cooperativa. Perché tutto sommato lo scopo del genitore è quello di migliorare il proprio figlio sempre, anche se non abbiamo inizialmente voluto inserire ragazzi che avessero delle vere capacità residue lavorative in ambito diverso. La cooperativa è ben inserita nel territorio, ha creato proprio una rete, la famosa ragnatela, con le istituzioni, in primis con l'azienda sanitaria, con il centro di salute mentale, con altri centri di volontariato, dove spesso ci scambiamo opportunità, idee, anche aiuto da parte dell'azienda sanitaria. Il comune in primis, che ci ha fornito questa sede, senza la quale non avremmo avuto questo tipo di visibilità attuale, e per cui noi ringraziamo tutti e siamo a servizio di altri eventuali soggetti che potrebbero avere bisogno del nostro aiuto. È un aiuto reciproco, perché anche noi genitori di questo siamo gratificati. Le attività trainanti della cooperativa, come abbiamo detto prima, sono l'allevamento delle galline biologiche e la tessitura in modo particolare. L'allevamento è nato perché in Carnia mancava un uovo biologico a livello commerciale e invece la tessitura è nata perché una maestra d'arte ha insegnato alle nostre operatrici a tessere, con lo scopo a sua volta poi di insegnarlo ai ragazzi inseriti, e questo è stato fatto ed ha avuto un ottimo successo.